Il mio contributo alla festa del Mello di quest'anno non sono versi miei, ma è la traduzione e versione di un testo di Paul McCartney, di una canzone di Bios, Blackbird. E' la mia famiglia che ti senti cantando, mentre stai notte nera si innamora, qui sto oggi facendo e impara a dire, è tutta la vita che tu stai aspettando, che stai notte nera. Vola mia famiglia, vattene, vola, venga la luce stai notte scura a scura. Perciò che si stai notte, vieni a scura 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 a scura.